Sono 140.000 le dosi di vaccino già acquistate dall'ULSS Marca Trevigiana per una campagna anti-influenzale che si preannuncia da record. L'intenzione del Dipartimento di Prevenzione del Resto è quella di coinvolgere un numero sempre più elevato di cittadini, anziani e malati cronici innanzitutto. L'obiettivo dichiarato è quello di arrivare al tetto del 64% di over 65 contro il dato del 53 registrato la scorsa stagione. L'anno scorso abbiamo vaccinato 102.000 persone con più di 65 anni su 192.000 e abbiamo somministrato ulteriori 23.500 dosi a persone con patologie croniche o a personale sanitario. Quest'anno si vuole, come ogni anno, cercare di fare di più. E per fare di più l'ULSS all'occorrenza è pronta ad acquistare anche altre dosi. Per il momento la macchina del Dipartimento di Prevenzione sta lavorando per partire con la campagna di informazione e con nuovi orari di apertura straordinaria e c'è già una data di avvio. La campagna prenderà avvio ufficialmente l'11 novembre prossimo. Nei giorni precedenti distribuiremo le dosi ai medici di medicina generale, che sono i principali attori della campagna antinfluenzale. La fascia più problematica da raggiungere è quella dei nuovi over 65 che spesso non si percepiscono come anziani e quindi come soggetti a rischio. E resta l'appello di sempre. L'appello è quello di approfittare della vaccinazione gratuita che viene proposta, raccomandata a tutte le persone che hanno più di 65 anni e a tutte le persone giovani e adulti che soffrono di patologie croniche.